Allora ragazzi, prima che cominci questa fantastica battaglia rap a livelli mai raggiunti per il livello della scena rap mondiale Vi voglio ricordare che lunedì 7, ovvero fra due giorni, al campo, quello lì dove facciamo tutte le sfide di calcetto Noi, con Frax e Dread, faremo un raduno e registreremo un video per ogni canale con voi Quindi faremo una specie di crossbar challenge con tutti voi, voi potrete partecipare all'interno del video Quindi stateci e ci vediamo dalle 12 al campo della chiesa del Sarraimondo Nonnato A partire dalle 12, zona metro a Nannina E inoltre per chi non può comprare i biglietti del RomaTube online saranno presenti lì Per comprare i biglietti fisici per lo spettacolo del 22 dove ci sarà, oltre a tutti noi, anche Gabbo Perciò, niente, adesso vi lascio al video e divertitevi Ovviamente noi lo facciamo per scherzare, non vogliamo essere di professionisti del rap Ecco, è bella Siamo tornati qui con una nuova challenge, quant'è che facciamo una challenge? Una cifra E niente, infatti la challenge di oggi, come ben sapete, non sapete E' questa qua, e' questa E' proprio questa Sì, noi faremo una sfida freestyle Sì E abbiamo trovato questo sito che vedete sopra in descrizione Dove noi abbiamo questo sito che ci genererà tre parole Queste tre parole dovranno essere usate all'interno del freestyle Sì E poi ci dovremmo rispondere Queste cuffie Famo due Famo due Allora, dove faremo generare due parole Queste due parole saranno usate all'interno del freestyle Noi ci metteremo queste cuffie dove c'è la nostra fantastica base E poi sentiremo Sì Che è questa qui Che ancora non l'ho sentito Roma 2015 Non ci fermerete mai No stick of FBI Io sono qui Do cazzo vai Questa è una maglietta nuova Vieni qui che te la sporco con le uova Oh Poi generi E fai Ha ha Questa è facile Perché finisce le rime tutte tipo in aree Quindi andiamo tutti a giocare Con le rime E' la cosa più brutta che abbiamo sentito Poi generi un'altra e fai Oh ma dove vai Salta in sella Gli e te Fino sulla stella Poi generi un'altra e fai Allora ma te cazzo Ma che cazzo vuoi? Vuoi che esca? Però prima fammi finire la mia pesca Oh Poi generi un'altra E fai Ah si Questo mi dici Con un bel granchio Eh Me lo stai dicendo proprio eh Ci vengo anche Fa leggere un'altra e fai Ah si Ma dove vai? Questo è un discorso toccante Che mi ha fatto il mio insegnante Ah ah Quindi? E me l'ha detto un giorno Un giorno molto addietro Eh Se ti stai davanti te lo metto dietro Oh oh E dove vai? Qua fa molto caldo Qua fa molto caldo E' estate C'è bisogno di un bell'estate Brutta brutta Ho fatto la sorrida Ho fatto la sorrida Ho fatto il mio shala Ma che cazzo è Si? Ah bene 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 Proprio bene Ah ah si si Bene Questa è da capire Questa è ermetica Questa è ermetica Ci è un po' accio accio No No E di qui che ti metto un po' di ghiaccio Un po' di ghiaccio oh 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 Ah si? Dimmi qual è il procedimento Dobbiamo usare la lente di ingrandimento 5 parole Vengo qui col cadame Mi metto gli orecchini di rame Sì, faccio il musicista e non il cestista Vengo col koala Ma dove vai? Spicco il volo come il koala Aspetta Ma dove vai con sto koala? Io spicco il volo come un gabbiano con l'ala Oh, vieni qui che ti metto la camicia Poi andiamo tutti quanti in chimica Sì, e poi prendiamo il vaso di ceramica Quanto cazzo stava chimica in camicia, scusa No, andiamo in chimica con la ceramica Ok Ma dove cazzo vai? Io non seguo le regole Io seguo soltanto Manuele C'è stava tutta, era giusto E quindi questa è il Questa è teoria doveva essere l'intro del video Però non è tutto il video Perché c'è Vai, ora tocca a te, vai Ah, io Bene, allora voi Sapete che io non so fare freestyle Si comincia con una parola Sì Yo, yo, madafaka Tu mi vuoi Aspetta, devi partire il beat Fallo partire È partito 2015 Yo, truce clan Ah, farciatore Senti posso rimanere un funzionario per bambini Io sono un calciatore Io sono anche Lulic Sono un falciatore Sì Ma questa è stupenda Sì Eh, infatti è bello È vero C'è ragione Perché su qualcosa Ci sta una storia pure dietro Capito Dietro le rime Vabbè ma comunque il beat va Eh, sì Il beat va Infatti è figo Lo sai La soffa sempre io Lasciarla Allora Io Parla a sto stronzo che non esce Infatti Lo volevo fare io Yo, yo Parla a sto stronzo Aspettati Parla a sto stronzo che non esce Questo è perché il suo cazzo puzza di pesce Yo Sai che Quando giochiamo a carci tu dici Aio Perché come Totti Io ti faccio il cucchiaio Oh Ah sì Questa è forse la rima più difficile Perché Con l'aereo solar Con l'aereo solar Ma sta a cantare con il topo Ma che cazzo fai Che cazzo fai te Eh Che cazzo vuoi Che cazzo dici Eh È finito il beat Ah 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 Vabbè direi che potrebbe finire pure sta cosa ridicola Tua figlia è brutta Come una cozza Perché in realtà Perché la cozza sta dentro una conchiglia Eh Però non ha senso Yo Sai che ti dico Che se tu mi vedi in giro Io ti mando dal me Me dico No Dai Yo Sei La tua La tua Tu sei La tua fidanzata è come Cane È come No La tua fidanzata è come Un toro Un cane Quando vedi un osso Ci si butta come il toro Con il rosso Oh mio dio Questa no La devo fare io Fai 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 E lo sai La tua ragazza è come un cane Quando vedi un osso Ci si butta come il toro Con il rosso Oh Tutte cagne Farciatore Sai che c'è Io ti tengo d'occhio Che quando ti vedo te Sparo su un ginocchio Oh Finalmente Cominci a ingranare Vai Yo Sai Vieni sul divano Famo il video dei casting couch Te lo metto nell'ano Oh Yo Sandwich Stitch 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 Con te ci faccio il sandwich Allora Ragazzi io intanto Voglio registrare subito il secondo episodio Quindi dovete lasciare i 5000 like Perché io comincio già a rappare di nuovo E quindi niente Bella Fai partì sto beat Dai Dai E la primo qua E mo sai che è Fai l'intro con l'altro Cioè fai l'altro con i parlo Ma tuo cazzo vai Dovete mettere 100.000 like Perché se no La mia porta Te porta a prima porta E dai a questi like Lasciateli Spingeteli Perché la valigia si porta Ma la porta Non si valigia Mamma mia Oh Sì È scacco matto Se non metti like Io ti butto dentro un sacco Ah sì Perché mi ha rotto il cuore Esatto Per me La fine di un bicchiere Le fatture fa E tutti i pezzi Fra le mani Devo tenere Grazie a tutti